Michele Bravi ha annunciato l'uscita di un nuovo singolo in arrivo il prossimo 18 giugno. La nuova canzone, Falene, che non farà parte dell'album La Geografia del Buio, è frutto della collaborazione tra il cantante e il gruppo britannico Sophie and Jens. La notizia, divulgata sui social e accompagnata dalla copertina del disco, ha scatenato l'entusiasmo non solo dei fan, ma anche di alcuni artisti italiani come Chiara Galeazzo ed Elodie.